Signori cari, signore belle, benvenuti nel canale di Samper Game. Oggi voglio riportarvi una notizia in merito al cambiamento dell'abbonamento a PlayStation Plus a partire da gennaio 2026. Signori, in realtà non è che vi sto portando l'ultima notizia, in quanto questa notizia, come dire, non è proprio fresca, poiché Sony aveva annunciato tale cambiamento già a gennaio 2025. Però che dire, siamo a fine anno, tra poco è gennaio 2026, magari molti abbonati a PlayStation Plus non sono a conoscenza di tale cambiamento e quindi questo video potrebbe essere utile. Quindi, se abbiamo una PlayStation 4, anzi la mitica PlayStation 4 collegata ancora alla TV e siamo possessori di un abbonamento a PlayStation Plus, dobbiamo sottolineare questa data, cioè gennaio 2026. E signori, purtroppo non è un appuntamento felice, non è l'appuntamento che abbiamo sudato su Tinder, ma è una triste scadenza, tipo quando si devono pagare le tasse, poiché l'abbonamento che oggi conosciamo in merito al PlayStation Plus cambierà e cambierà radicalmente. E in questo video, insieme a voi, voglio affrontare due tematiche. La prima tematica è perché l'abbonamento al PlayStation Plus cambia proprio a gennaio 2026 e la seconda tematica è che impatto avrà tale cambiamento per quei milioni di videogiocatori che giocano ancora con la PlayStation 4. Ma per affrontare tale tematiche, tuffiamoci con un doppio carpiato con l'annuncio ufficiale di Sony fatto a gennaio 2025. E signori, se lo rileggiamo oggi, oppure come lo leggevamo anche ieri, perché non è cambiato in questo anno, l'annuncio risulta essere brutale. Ve lo voglio rileggere. A partire da gennaio 2026, virgola, i giochi PS4 non saranno più un vantaggio chiave del PlayStation Plus e verranno offerti solo saltuariamente. Ok, signori, ora vorrei esaminare insieme a voi il significato della parola saltuariamente. Però saltuariamente lo dobbiamo vedere più in un contesto, in un linguaggio aziendale, in un linguaggio dove siamo interessati a fare big money. In tale linguaggio, saltuariamente, in tale contesto, saltuariamente significa a mai più, addio, non vedrete più giochi PlayStation 4 sul PlayStation Plus. Ovviamente in un contesto di comunicazione verso il cliente finale non è che si può dire questo, altrimenti l'utente finale si spaventa, gli togliamo anche l'ultima speranza di vedere un gioco PS4 nell'abbonamento PlayStation Plus e quindi non se lo farà mai più. Quindi utilizziamo il termine saltuariamente in modo tale che abbassiamo le aspettative dell'utente, gli diamo un pizzico di speranza e ce lo teniamo buono. Ma oltre a questo, io vorrei andare ad analizzare con voi anche la giustificazione a tale decisione. Infatti Sony dice: molti dei nostri giocatori stanno attualmente giocando su PS5. Anche PlayStation Plus si sta evolvendo con questa tendenza, che in parole povere significa noi dobbiamo fare i soldi, non possiamo permetterci più il supporto a PlayStation 4, quindi se vuoi usufruire di tutti i benefici del PlayStation Plus ti devi accattare la PS5. Ma questa cosa sarà vera? Signore, mica tanto, perché dai dati si evince che almeno la metà, se non più della metà, sia nel 2024 che nel 2025 hanno giocato utilizzando la PS4. Quindi questo dato è un pochino farloccoso, ma perché i giocatori stanno utilizzando ancora la mitica PS4 anche se c'ha 13 anni? Perché la libreria dei giochi PS4 ad oggi, 2025, c'ha titoli estremamente godibili, c'ha dei titoloni, quindi per forza di cose molti giocatori preferiscono continuare a giocare con la PS4 oppure magari non si possono portare avanti con la PS5, cose economiche o altro, no?
Figuratevi che adesso ci sta anche la crisi delle memorie, della RAM, forse schizzeranno anche i prezzi della PS5, anche se dobbiamo dire che la PS5 la davano tipo a 3,59, quella digital, un affarone si poteva cambiare col senno di poi. Ma insieme a voi però voglio fare ancora un'altra analisi. Il cambiamento gennaio 2026 è una coincidenza oppure una strategia aziendale per abbandonare il supporto al vecchio hardware e concentrarsi sul nuovo hardware? Forse nemmeno tanto perché si vogliono spingere i videogiocatori a acquistare la nuova PS5, ma perché proprio non è più conveniente supportare la PS4. Vorrei fare con voi questo giochino e vorrei analizzare quando è stato abbandonato il supporto della PS3 in favore della PS4. Se non mi sbaglio, è stato abbandonato intorno al 2019. E se andiamo a vedere quando è stata lanciata la PS4 e quando è stato abbandonato il supporto sulla PS3, sono passati sui 5 anni. A questo punto facciamo lo stesso giochino quando verrà abbandonato il supporto a PS4, cioè gennaio 2026 e quando più o meno è stata lanciata la PS5 e in linea di massima sempre 5 anni sono passati, quindi non è nulla a caso, ma è diciamo il ciclo di vita che l'azienda dà al vecchio hardware in sostituzione del nuovo per ovviamente una questione di costi. Secondo me nemmeno perché ci vogliono spingere a acquistare la PS5, solo perché a un certo punto non conviene mantenere un servizio anche per un hardware vecchio. Quindi a questo punto che vogliamo condannare la Sony? Non lo so, la Sony deve fare i soldi. Il consumatore deve, come dire, guardare, come dire, tutelare il proprio portafogli. Quindi c'è un gioco delle parti. Però fatto sta che la PlayStation 4 13 anni di onorata carriera. Dall'altro canto Sony chiude la porta a una fetta di pubblico che gli è data linfa vitale per tanto tempo. E questo qua sono più una questione a livello di tempistiche, ma la questione più importante è quella di andare un attimo a capire che impatto avrà tale cambiamento per gli abbonamenti. Ovviamente non ci vuole un genio per capire che l'abbonamento che sarà maggiormente colpito è l'Essential, poiché noi ogni mese dall'abbonamento possiamo scegliere riscattare 3 giochi gratuiti. Ovviamente, se quel saltuariamente è uguale a mai più, è possibile che già da gennaio non avremo più titoli PS4. Quindi chi si farà l'abbonamento all'Essential per tutto l'anno oppure per un mese, per quel mese di gennaio, magari quel mese resterà a bocca asciutta, non avrà nemmeno un titolo su cui poter giocare. Ovviamente potrà continuare a giocare online, ma se è un videogiocatore che vuole una ventata di novità, di freschezza ogni mese, ovviamente resterà deluso e il suo investimento risulterà praticamente zero perché non potrà più riscattare i giochi mensili. Diciamo, avrà un contraccolpo anche su Extra Premium, anche se secondo me in maniera un pochino meno impattante, in quanto Extra Premium hanno un catalogo tipo Netflix dove ci stanno alcuni titoli PS4, quindi tutti quei titoli che stanno nel catalogo fin quando non usciranno si potranno continuare a giocare, magari verranno rimpiazzati con tutti i titoli PS5 e non verranno più inseriti i titoli PS4. Poi diciamo, però questa perdita potrebbe essere, come dire, bilanciata nel corso del tempo. Invece per i poveri possessori Essential, magari se da gennaio in poi non avranno più titoli PS4 nei giochi mensili, tra virgolette, il loro investimento è andato perso, al di là del fatto che puoi continuare a giocare online. Ovviamente da sottolineare che tutti i giochi già riscattati per PS4 possono essere giocati tranquillamente, anche quelli che attualmente stanno nel catalogo PS4 possono essere giocati fin quando non verranno rimossi. Magari Sony inizialmente per non far spaventare l'utente finale, il consumatore, cercherà di inserire nei giochi mensili giochi cross-gen, quindi giocabili su PS4 e PS5. Ovviamente non lo sappiamo, ovviamente è una congettura, ma
ma abbonarsi a Essential è quasi è un azzardo e non si deve azzardare nella vita, specialmente con i soldi, con i sordi, raccomando, signori. Quindi il consiglio pratico, quale potrebbe essere? Se mi posso permettere, se non si vuole passare a PS5 nell'immediato, rinnovare l'abbonamento annuale per i possessori di PS4, come ho detto, è un azzardo, poiché è possibile da gennaio in poi che tutti i giochi mensili non sono giocabili su PS4. Inoltre, anche per i possessori di PS4 che hanno Extra Premium, il valore di tale abbonamento può perdere di valore in pochi mesi, poiché i giochi che stanno sul catalogo PS4 o escono dal catalogo oppure non vengono rimpiazzati con nuovi titoli PS4. Quindi anche in questo caso il valore concreto dell'abbonamento perde un pochino di significato. Ovviamente il consiglio più stupido che uno può dare, non c'è bisogno nemmeno di dare un consiglio perché tutti noi facciamo così, che magari non ci facciamo l'abbonamento annuale, ma ci facciamo l'abbonamento solo per quel mese, se ci interessa un gioco in particolare, sia sui giochi mensili oppure che hanno inserito nel catalogo. Quindi, al fronte di questo annuncio e che il Plus diventa ovviamente PS5 centrico, i giochi mensili gratuiti sono esclusivamente PS5, il catalogo PS4 Extra Premium potrà perdere di valore molto rapidamente perché usciranno i giochi della PS4 del catalogo e non verranno sostituiti. A questo punto, signori, per il possessore di PS4, se vi posso permettere, converrebbe assolutamente non fare l'abbonamento se mirano esclusivamente a ottenere nuovi giochi mensili, a giocare giochi sul catalogo. Fatto sta che se vuoi giocare online un minimo di abbonamento te lo devi fare e questa forse è la nota più dolente dove si può puntare il dito verso Sony, poiché sta voltando le spalle a una fetta di pubblico che gli ha dato linfa vitale per tanto tempo. 13 anni di PS4 sono tanti, si deve andare, come dire, si deve guardare al futuro, c'è l'innovazione della PS5, che tanto innovazione non è perché sono passati quasi 5-6 anni, però fatto sta che la community della PS4 ovviamente gli è stata tolta un po' di linfa vitale, poiché non avendo, parliamoci chiaro, i 3 giochi mensili, il significato dell'Essential perde davvero significato, scusate il gioco di parole. Comunque il video già è durato tanto, io vi ringrazio di avermi ascoltato, vi invito a mettere un follow al canale perché il canale è piccolino e potrebbe crescere, mettere un like al video e ovviamente fatemi sapere cosa ne pensate aggiungendo un commento a tale video. Quindi vi ringrazio di nuovo e un saluto dal vostro Samper Game.